Musica Ma guarda questo, mo ti metti pure a sentire la musica Ma non dovevi mandare a cosa la cicciamera Ma che non lo sai che sono appassionato di musica, eh? Ma sì, e da quando? Da sempre, io lì sono venuto pure a suonare al conservatorio di Santa Cecilia Ma davvero? E com'è andata? Ho suonato, suonato, mi hanno aperto lì su Musica